Musica Fratelli e sorelle carissimi, Quindi, prima di dedicare con rito solemne questa Chiesa, supplichiamo il Signore Dio nostro perché benedica quest'acqua, con la quale verremo aspersi in segno di penitenza nel ricordo del nostro battesimo. Ci aiuti il Signore con la sua grazia perché, docili allo spirito che abbiamo ricevuto, rimaniamo sempre fedeli alla Santa Chiesa. Padre Santo, luce e vita di ogni creatura, nel tuo immenso amore per gli uomini non solo li sostieni con la tua provvidenza, ma con l'effusione del tuo spirito li purifichi dai peccati e li riconduci sempre a Cristo Capo e Signore. Nel disegno della tua misericordia hai voluto che l'uomo, immerso peccatore nelle acque del battesimo, muoia con Cristo e risorga innocente alla vita nuova, fatto membro del suo corpo ed erede del suo regno. Benedici e santifica quest'acqua che verrà aspersa su di noi perché sia segno dell'avacro battesimale che ci fa in Cristo nuova creatura e tempio vivo del tuo spirito. Concedi ai tuoi fedeli oggi raccolti in questa Chiesa e a quanti in futuro vi celebreranno i santi misteri di giungere insieme nella Gerusalemme del cielo. Per Cristo nostro Signore. Amén. Amén.